Novena alla Divina Misericordia Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ottavo giorno Oggi portami le anime che si trovano nel Purgatorio ed immergile nell'abisso della mia misericordia affinché gli zampili del mio sangue ristorino le loro arsure. Tutte queste povere anime sono da me immensamente amate. Esse soddisfano la giustizia divina in tuo potere portar loro sollievo offrendo tutte le indulgenze e le offerte spiatori e prese dal tesoro della mia Chiesa. Se tu conoscessi il loro tormento non smetteresti di offrire le mosi delle tue preghiere e di pagare i debiti che esse hanno contratto con la mia giustizia. Preghiamo per le anime del Purgatorio Misericordiosissimo Gesù che mi hai detto misericordia e voglio accogliti, preghiamo, nella dimora del tuo cuore infinitamente pietoso le anime del Purgatorio che ti sono molto care ma che devono tuttavia soddisfare alla giustizia divina. I torrenti di sangue e di acqua che sgorgano dal tuo cuore spengono le fiamme del fuoco del Purgatorio affinché là si manifesti la potenza della tua misericordia. Ricevi tutti nel tuo cuore compassionevole e non respingere mai nessuno. Te lo chiediamo per l'amore che ti unisce al Padre e allo Spirito Santo. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria piena di grazie al Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio prega per noi peccatori adesso nell'ora della nostra morte Amen. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo come era nel principio ora è sempre nei secoli dei secoli Amen. Eterno Padre da uno sguardo compassionevole alle anime che soffrono nel purgatorio per i meriti dell'olorosa passione del tuo figlio e per l'amarezza che riempì il tuo cuore e il Sacretissimo abbi vietà di quanti si trovano sotto lo sguardo della tua giustizia ti chiediamo di guardare queste anime solo attraverso le piaghe del tuo figlio prediletto perché siamo convinti che la tua bontà e misericordia non hanno limiti Amen. Coroncina alla Divina Misericordia Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo Amen. Gesù tu sei appena morto e già una sorgente di vita è sgorgata per le anime O sorgente di vita incomprensibile misericordia di Dio avvolgi il mondo intero riversati su di noi O sangue e acqua che scatulite dal cuore di Gesù come sorgente di misericordia per noi confido in voi Padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano rimetti a noi i nostri debiti come noi rimettiamo i nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male Ave Maria piena di grazie e il Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte Amen Io credo in Dio Padre Onnipotente Creatore del cielo e della terra in Gesù Cristo suo unico Figlio e nostro Signore il quale fu concepito di Spirito Santo nacque da Maria Vergine patì sotto Ponzio Pilato fu crocifisso morì e fu sepolto discese agli inferi il terzo giorno le suscitò da morte salì al cielo siede alla destra di Dio Padre Onnipotente di là verrà a giudicare i vivi e i morti credo allo Spirito Santo la Santa Chiesa Cattolica la Comunione dei Santi la remissione dei peccati la risurrezione della carne la vita eterna Amen Eterno Padre ti offro il corpo il sangue l'anima la divinità del tuo direttissimo Figlio il Signore nostro Gesù Cristo in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero per la sua dolorosa passione abbi misericordia di noi del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Eterno Padre, ti offro il corpo, il sangue, l'anima, la divinità del tuo dilettissimo Figlio e Signore nostro Gesù Cristo in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Eterno Padre, ti offro il corpo, il sangue, l'anima, la divinità del tuo dilettissimo Figlio E il Signore nostro Gesù Cristo in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Eterno Padre, ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio E il Signore nostro Gesù Cristo in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Eterno Padre, ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità Del tuo dilettissimo Figlio, il Signore nostro Gesù Cristo In espiazione dei nostri peccati e quelli del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi del mondo intero. Dio Padre misericordioso che ha legato il tuo onore nel figlio tuo Gesù Cristo e l'ha riversato su di noi nello Spirito Santo e Consolatore ti affidiamo oggi i destini del mondo, di ogni uomo chinati su di noi, peccatori rissana la nostra debolezza, sconfiggi ogni male fa che tutti gli abitanti della terra sperimentino la tua misericordia affinché in te, Dio Uno e Trino trovino sempre la fonte della speranza Eterno Padre, per la dolorosa passione e la risurrezione del tuo figlio abbi misericordia di noi e del mondo intero Amen Lo sangue e acqua che scaturisti dal cuore di Gesù come sorgenti misericordia per noi, confido in te Gesù, confido in te Nel nome del Padre, del Figlio e del Spirito Santo Amen Coroncina alla Divina Misericordia Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo Amen Gesù, tu sei appena morto e già una sorgente di vita è sgorgata per le anime O sorgente di vita, incomprensibile misericordia di Dio Avvolgi il mondo intero, riversati su di noi O sangue e acqua che scaturite dal cuore di Gesù come sorgente di misericordia per noi, confido in voi Padre nostro, che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra Dacci oggi il nostro pane quotidiano rimetti a noi i nostri debiti come noi rimettiamo i nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male Ave Maria piena di grazie al Signore è con te Tu sei benedetta fra le donne benedetto il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria, Madre di Dio prega per noi peccatori adesso è nell'ora della nostra morte Amen Io credo in Dio Padre Onnipotente Creatore del Cielo e della Terra e in Gesù Cristo suo unico Figlio è nostro Signore il quale fu concepito di Spirito Santo nacque da Maria Vergine Patì sotto Ponzio Pilato fu crocifisso morì e fu sepolto discese agli inferi il terzo giorno le suscitò da morte salì al cielo siede alla destra di Dio Padre Onnipotente di là verrà a giudicare i vivi e i morti credo allo Spirito Santo la Santa Chiesa Cattolica la Comunione dei Santi la Rincuos